Non si fa, non si fa, non si fa Non si fa, non si fa, non si fa, non si fa Non si fa, non si fa, non si fa Non si fa, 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 non si fa Poi mi hai perso a dovere perché siete i giorni. Ma qua. Ma non ti chiedi io. Amici non hai, non ti sono shurif. Mimmi lo hai per due oggite. Fai le guardie insieme. Fatti i completti. Ho qua shurif, ho vinto a te. Non ti chiedi io. Ti posso. Vieni le guardie insieme. Amici non hai per due oggite. Amici non hai per due oggite qua. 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 Ragazzi applausi e metti in questa posizione di non fare più una festa. Poi siamo oggi che ci sono andati. O anche in posizione se era un altro G. Ma se non mi volevo andare a stare a stare a loro, mi ero rubito loro. Hai capito? Hai capito i signori? A ti coni, signori. Vai, vai, vai. Hai capito i signori. Hai capito i signori.